Sapete che cos'è l'amore? Quello vero. Ma dove sei stato? Ad aspettarti. Non dobbiamo continuare a cercare. Il futuro dell'arte è nel volto di una donna. Si avrà fortuna un giorno. Dipingerò i tuoi occhi. Devo conoscere la tua anima per dipingerle. Radunate tutti i nomadi dispersi. Le tombe del silenzio. Bascelli di pace mi fanno dormire, cullandomi finché arriva il mattino. Tu stai scappando? E ciò che faccio meglio? Io ho abbandonato mia figlia per stare con te. Torna ad essere la ragazza che era quando ti ho conosciuto. Non ho niente. Non sono niente. Io muoio senza l'amore. No. Muori con lui. L'ho fatto per te. Per aiutarmi. Non ho bisogno di questo cazzo di aiuto. Avete mai amato così profondamente da condannare voi stessi all'inferno per l'eternità? Io l'ho fatto.